Personaggi come Super Mario o Crash Bandicoot sono solo alcuni dei tanti eroi che hanno aperto le porte ad un genere, quello dei platform, che ha segnato un'epoca. Nel tempo, la magia che portava giocatori di ogni età a saltare da una piattaforma pericolante all'altra pur di raccogliere tutte le monete d'oro è andata ascemando, ma la passione per il genere non ha mai abbandonato i giocatori. Snake Pass recupera colori, musiche e atmosfere che hanno reso affascinanti i platform della PlayStation 1, come Croc o Spyro, e propone un tanto atipico quanto divertente sistema di gioco. Le regole sono le solite, diversi livelli da superare, ognuno con una tematica specifica legata al mondo, ricolmi di ninnoli da trovare e raccogliere saltando e arrampicandosi nei luoghi più angusti e pericolosi, ma questa volta con il corpo di un serpente. Il giocatore sarà chiamato a pensare come un serpente, sfruttando la particolare corporatura dell'animale per raggiungere le zone più strane e raccogliere così gli oggetti. Azioni apparentemente banali, come scalare un muretto o tirare una leva, diventano sfide nuove ed estremamente divertenti, così come raggiungere l'altro lato del ponte non sarà più una mera questione di precisione nell'esecuzione del salto, bensì una combinazione di astuzia e sinuose sequenze di movimenti. Se il peculiare sistema di Snake Pass richiederà qualche momento per essere assimilato a dovere, le atmosfere dolci, invece, faranno subito sentire a proprio agio i grandi e i piccini, inebriando i primi con un piacevole senso di nostalgia e conquistando i secondi con colori vivi e personaggi simpatici. In conclusione, la nostra valutazione finale per Snake Pass è 78 su 100. Per la recensione completa trovate il link in descrizione. Grazie per averci seguito, alla prossima! Grazie per averci seguito, alla prossima!